Sabato 5 luglio 2008, King of Diga, Apache Design, Matteo e Riccardo Stocco, in compagnia di Vanni Odera della Daboot Gang Freestyle Motocross FMX. Sottomarina! Sottomarina! Sì! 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 E ora, il mio cuore è finita! Gaby Laiper! E adesso è lui! E' lui! E' lui! O' ora! 3! Yeah! Uwe Music! E' lui! I' lui! Ragazzi, Siaolin! Mortiate! Siaolin! Segue! Ehi bello! Ehi bello! Ehi bello! Le r tone. e dopo, ragazzi sparateli a questi qua, forza, abbassa la musica, bravamente, non ce la qui non va, ma questo va da bunciaccia, tira forte, in Francia usa caccia, in Canada, fossi nato in altri paesi, magari avevo il Mercedes, magari a saper l'inglese fare il bunciaccia, sono popolare, sono bipolare, troppo popolare per un bi locale, si ho vestito male perché io ho la fame, quella mia di mio nonno e quella di mio padre, il lavoro lo preferivo manuale, i poveri almeno ti ordinano cosa fare, i ricchi invece loro usano il plurale, prendiamo, spostiamo ed alziamo e dopo restano a guardare, quindi è ok, pure quando i miei frà ridono e non vogliono sdramma perché già se lo vivono dai palazzi come Pino Brinto, salute, a far le penne davanti alle mezzo, le mezzo mute, sotto il palco c'è un grosso bordello che fa, bada boom, bada boom, ciaccia, la mia gente ti prende e ti porta di là e, bada boom, bada boom, ciaccia, e da noi per la strada c'è chi si arrangia e senza fare bada boom, ciaccia, e me ne fotto anche se questo suono non va, bada boom, bada boom, bada boom, ciaccia, viene dalla strada questo bada boom, ciaccia, lo volevano la emisoni universal, mi dicevano di esagerare un po' la realtà, ma diventa e no qua senza credibilità, dice vende ai 12 anni che quella è l'età, metti un po' di trucco in faccia che creano vita, io ho risposto sono vero e serio, ecco la novità, in più sono un mezzo genio, ma nessuno lo sa, ok, me ne resto tranquillo con lei, ma metti i MTI e levo i colpe, io potrei sfasciare tutto come Kobe, ne lasciare tutti di stucco come a Pompei, il principe di Barona e non ti pelei, in sella ad un elefante come a Pompei, e mi senti fra quando arrivo io in città, bada boom, bada boom, bada boom, ciaccia, nella testa c'è un grosso bordello che fa, bada boom, bada boom, ciaccia, quando arrivo la prendo la porta di là e, bada boom, bada boom, ciaccia, e se poi è dopo Ken che ti fa, crack, crack, tu fai solo bada boom e non fai, ciaccia, e me ne foto anche se questo suono non va, bada boom, bada boom, bada boom, ciaccia. Kit Malossi, Polini, Arroveo vince, Pimp My Rai già, dal 95, è cresciuto con in testa questo, boom, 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 Martini Rosso, Cicampari e bada boom, da qua, solo un po' rotto è vero, fa fare sta butta pesa, ma che come t'ha ridotto, più vasticine la chiesa non hai presa, un po' di stile è quello che conta, non hai stile, non lo dire, zio, chi ti ascolta, la gente lo sa che il mondo fa schifo, vuole dimenticarlo, sa per chi fare il tipo, capisce di che parlo, non come questi emo, ome, mucio, macio, è sangue, mercurio, cromo, puro, piombo, bucio e scaccio, e se nomini me, subito dopo, fatti beccare, zio, meglio tu scappi, se ti rispondo, ti fa più male, zio, d'ora e poi è grezzo, perché tocca a noi, mi servi tu, come quelli con i vassoli. Sotto il palco c'è un grosso bordello che fa, bada boom, bada boom, cia cia, la mia gente ti prende e ti porta di là e, bada boom, bada boom, cia cia, e da noi per la strada c'è chi si arrangia, e cosa fare bada boom, sa fare, e me ne fotto anche se questo suono non va, bada boom, bada boom, bada boom, cia cia. Bada boom, bada boom, bada boom, cia cia, la mia gente ti prende e ti porta a noi,